Allora, Daniele Gulic rappresenta la Dermap. Anzi, diciamo subito, la Dermap cosa fa, di cosa si occupa? Dermap è una società nata da appena 3 anni. Cosa ha fatto? Semplicemente ha portato sul mercato le conoscenze appunto acquisite nel ramo accademico, quindi nel mondo accademico, di 3 ragazzi che hanno per 5-10 anni collaborato con l'università. Dermap si occupa principalmente di attività connesse all'ambiente, quindi sviluppa servizi, applicazioni per quanto riguarda il monitoraggio e la gestione ambientale a 360 gradi. Quando dico 360 gradi dico terra, mare e aria ovviamente, quindi parliamo di tecnologie che sviluppiamo per dare delle risposte concrete a delle necessità specifiche o eventi specifici. Tecnologie satellitari. Satellitari nello specifico e cartografiche che ovviamente vanno ad accompagnarsi alle tecnologie satellitari. La cosa che mi incuriosisce è ancora questa, no? della questione generazionale. Sì. No? Allora, anche lei ha parlato di questi 3 ragazzi che non so che età avessero, ma insomma comunque buon per loro se sono così ragazzi. Siamo nei 30-40. Ecco, sui 30-40. Ma c'è uno scarto generazionale rispetto all'approccio alle nuove tecnologie, alle nuove tipologie merceologiche, ai nuovi prodotti, ai nuovi processi? Ma diciamo che forse c'è uno scarto per quel che riguarda determinate tecnologie, nel senso che ci sono elementi funzionali che non vengono ancora ben percepiti, dei quali non se ne conosce il loro reale utilizzo. Di conseguenza, per certi versi ci sono alcune tecnologie ancora poco conosciute anche dalle generazioni attuali che però non trovano spazio sul mercato, in quanto questo è il primo problema da affrontare, cioè portarli a conoscenza di chi ovviamente opera sul territorio. Prego. Il nostro esempio pratico poi è stato quello che ha coinvolto direttamente anche il liceo scientifico Marinelli. Appunto volevo arrivare a questo. Con il quale siamo riusciti in un certo senso a dare un input conoscitivo ovviamente a questi ragazzi che si sono ritrovati davanti a delle tecnologie delle quali conoscevano l'esistenza ma per le quali non conoscevano il reale utilizzo. Ho capito.